Ma se io avessi previsto tutto questo, stati causa e pretesto, e attuali conclusioni, credete che per questi quattro soldi, questa gloria è razzone, avrei chiesto canzoni, ma bene, non metto che mi sono sbagliato, e accetto il crucifige, e così sia, Vido tempo, sono della razza mia, per quanto grande sia, il primo che ha sbagliato, only the shadows of their eyes.